Sei pronta? Io sono pronta Vai Lucia, segui Vai Irma Irma Oh ragazzi, ma da posso? Irma Irma Mi trova il gambolino sti qua No, è vero, assolutamente, vai Perfetto, se continui quasi ce la fai Irma, stiamo quasi al cavallo, vai Dai, uccidete, dove cazzo stiamo? Non puoi sbagliare, vai Continua così, così, Irma, così Ma secondo me vede No, no, no Irma Milia, non sto Vai che ti abbraccio il cavallo, vai Te lo giro su mamma, vai Va su mamma Slalom Ce l'hai fatto Vai, vai, vengono Grazie